SINISTRA 5 E cima in curva frena per tornante destro non tagliare assolutamente Per sinistra piena in destra 6 dossi e sinistra piena in destra 6 chiude E sinistra 4 corta stringe in sinistra 6 corta 50 Destra 4 corta taglia poco in sinistra 4 chiude e destra 5 chiude In attenzione sinistra 4 stringi su cima In destra 4 taglia poco in sinistra 4 corta all'incrocio 100 Sinistra piena in destra 5 stringi E sinistra 4 in destra 6 In incrocio stai al centro su cima stringe in curve E attenzione destra 4 taglia in sinistra 5 non tagliare Frena in sinistra 3 tieni destra 4 in tornante sinistro taglia 30 Sinistra 4 corta taglia in destra 4 corta In sinistra 4 in destra 5 100 Stai al centro salta su cima 80 Destra 5 lunga stringi E attenzione sinistra 4 frena in chicane destra adossi all'incrocio Per sinistra piena in sinistra 6 stringe barriera interna E destra 4 stringe apre lunga In sinistra 6 E destra 6 lunga 100 Attenzione destra 2 non tagliare in sinistra 3 apre E sinistra 4 frena 20 Tornante sinistro taglia in destra piena taglia stringe apre e chiude Centro destra 4 corta e sinistra 6 corta frena In sinistra 3 corta E destra 3 stringe non tagliare 80 adossi Sinistra 5 in conca e ponte su cima E destra 5 in sinistra 3 non tagliare E sinistra piena su cima In destra 6 chiude 4 30 In sinistra 5 30 Destra 5 corta e sinistra 4 lunga chiude 3 su cima 30 Destra 4 chiude e sinistra 5 chiude In destra 4 chiude dossi Sinistra 5 e destra 4 lunga chiude 3 muro esterno su cima E destra 3 e cima e destra 6 Per cima in sinistra 5 stai a sinistra 50 Sinistra 2 non tagliare e dosso in destra 4 120 Destra 5 non tagliare 80 Attenzione sinistra 3 chiude dossi non tagliare In destra 3 non tagliare In sinistra 4 corta non tagliare E destra 3 taglia Per sinistra 5 frena in destra 2 taglia 30 Sinistra 6 molto lunga in Sinistra 4 chiude inganna 50 In sinistra 5 chiude e destra 5 media chiude 80 In sinistra 4 dossi stringi In sinistra 4 chiude 3 corta su cima E destra 5 attenzione in sinistra 6 stringi su ponte In destra 5 chiude 4 non tagliare 30 Vai a sinistra su cima e destra 4 40 Sinistra 3 e destra 4 In sinistra 3 corta stringi su cima non tagliare 40 Destra 5 sinistra 3 apri non tagliare E tornante destro non tagliare 30 Sinistra 5 dossi chiude 2 corta E destra 5 dossi in sinistra 4 taglia lunga stringi 100 E attenzione frena secca a destra 2 taglia in conca 70 Sinistra 4 su cima 30 Destra 5 50 dossi Freno pesante in destra 6 corta su cima in secca sinistra taglia 40 Sinistra 4 chiude taglia poco 100 Stringi dosso e destra 5 lunga chiude E cima stai a sinistra per destra 3 non tagliare assolutamente E sinistra 5 dossi 150 Sinistra 4 dossi stringi 50 Sinistra 5 in canyon In destra 5 50 attenzione su cima frena Forse salta in sinistra 5 media 30 Destra 3 su dossi 30 Sinistra 5 su cima frena In destra 2 taglia poco contro pendenza In sinistra 3 non tagliare contro pendenza Destra 5 chiude in cima 30 Destra 3 tieni sinistra 3 non tagliare In destra 4 non tagliare contro pendenza E sinistra 3 in cima in destra 4 30 Sinistra 2 chiude Dossi in destra 4 chiude E curve per 50 Sinistra 3 chiude in destra 5 chiude Su cima non tagliare E sinistra 5 In destra 5 per arrivo 150 150 150 Attenzione prena per sinistra 3 lunga chiude Stringe su ponte E salta 30 su ghiaia Destra 5 corta su dosso 30 su asfalto E destra 3 E sinistra 3 apre su ghiaia 30 Dosso 50 stai al centro su dosi 80 Attenzione freno pesante Scican sinistra Intornante sinistro apre su asfalto 50 su ghiaia Fai a sinistra su asfalto 500 400 frena per sinistra 2 allarga molto lunga apre E secca sinistra all'incrocio E secca destra 30 Dosso su ghiaia 30 Destra 4 corta e incrocio su asfalto 40 Attenzione freno per destra 2 In sinistra 1 balla interna 60 Sinistra 4 stringi in destra 3 In sinistra 1 400 per arrivo 40 sinistra piena e destra 3 media In sinistra 3 apre in cima Sinistra 3 corta taglia in attenzione Sinistra 2 corta taglia chiude 40 Sinistra 4 in destra 4 E sinistra 3 chiude su cima stringi in destra 4 chiude In destra 1 In sinistra 3 chiude In destra 3 corta 40 Sinistra 3 non tagliare In destra 4 non tagliare 40 Attenzione non tagliare Scican destra corta 40 Sinistra 1 corta in destra 1 E sinistra 5 corta 30 In destra 4 chiude 3 stringi in destra 30 Attenzione destra 3 30 In destra 5 freno pesante per tornante stretto sinistro 30 Sinistra 5 chiude per tornante stretto sinistro 30 Sinistra 5 chiude freno pesante per tornante destro taglia all'incrocio In destra 4 chiude semplicemente freno passare su cima 30 Sinistra 4 corta stringe in destra 5 lunga Sinistra 4 corta stringi in destra 5 lunga Sinistra 5 70 Sinistra 3 stringe contro pendenza 40 Sinistra 4 qui st yani in destra 5 lunga Sinistra 4 chiude 3, albero esterno in curve su cima. In destra 4 su cima e sinistra 3. E destra 5, in sinistra 3 suddosso. E destra 3 chiude lunga 70. Prena per tornante stretto sinistro. E sinistra piena, in destra 5. E sinistra 4 in canyon. In destra 3 media, prena, chiude secca destra, non tagliare 30. E sinistra 6 chiude 5. In destra 4 e destra 3 chiude, non tagliare. Per arrivo. 20, sinistra 5. E sinistra 4, stringi. In destra 4 lunga, stringi. E sinistra piena, e attenzione, sinistra 3, dossi. E destra 2, non tagliare, stringi 30. Sinistra 4, stringi, su cima e destra 4, su salta, chiude 3, stringi. E sinistra 4 chiude, non tagliare. E destra 3 chiude, in sinistra 3 corta, apre 30. Sinistra 5 chiude, in destra piena. Sinistra 5 chiude, 4, stringi. E destra 3, non tagliare, chiude. E sinistra 3 taglia, 40. Destra 5 chiude, non tagliare, 30. Sinistra 3 corta, 30. Destra 4, dossi, non tagliare, apre. In destra piena, 80. Sinistra 5, stringi, 30. Destra 5, 50. Destra 4 taglia, 60. Sinistra piena, 40. Destra 6 corta, frena. E sinistra 3, stringi, in sinistra 6, lunga, chiude, su ponte, 30. Destra 4, apre lunga, stringi, 30. Attenzione, freno pesante. Persecca, destra, stringi. In sinistra piena, corta, 40. Sinistra 4 corta, 30. Destra 4, su cima, 100, dossi. Attenzione, freno pesante, su cima, persecca, sinistra, non tagliare, 30. E attenzione, destra 5, lunga, chiude, 4, stringi. In curve, per 50. Destra 3, apre, 50. Attenzione, frena. Sinistra 1, su cima, 30. Destra 4, chiude, non tagliare. E sinistra 5, stringi, 30. Destra 4, chiude, in sinistra 4, corta. E destra 3, 60. Attenzione, sinistra 5, su cima, 30. Sinistra 4, apre, non tagliare. E stringi, destra 6, su ponte, sinistra 5, 30. Attenzione, destra 4, chiude 3, non tagliare, assolutamente. Destra 6, molto lunga, dossi, su cima, chiude 5, 50. Sinistra 5, chiude, corta, 40. Destra 5, apre, non tagliare, 40. Destra 4, apre, lunga, non tagliare. In destra 5, corta, chiude, frena. E sinistra 2, in destra 5. E sinistra 3, non tagliare. Destra 4, stringi, in sinistra 3, corta. E destra 4, apre, non tagliare, 80. Sinistra 5, 120. Sinistra 4, chiude, non tagliare. E destra 2, attenzione, 80. Cima, in destra 5, stringi. In sinistra 6, lunga, chiude 4, taglia poco. Sinistra 3, lunga, 30. Destra 5, corta. E sinistra 4, media, dossi, chiude. In destra 4, apre, dossi. In sinistra 4, corta, 30. Destra 5, su cima, chiude 3, lunga, 30. Sinistra 5, 30. Destra 5, sinistra 6, chiude 4, lunga, 80. Attenzione, destra 3, stringi, in sinistra 5, attenzione, salta, su ponte, 50. Destra 5, corta, ostanza. Attenzione, frena sinistra 2, non tagliare, 30. Destra 3, in destra 5, corta, 30. Sinistra 5, corta, 100, per arrivo. Destra 5, corta. Destra 5, corta, 100. Distra 4, lunga o 240. Grazie a tutti. Grazie a tutti.